Ordo Angelorum, error, Ordo Prophetarum, error, Ordo Terrificarum, error. Nessuno poté afferrare cosa fosse il frullo di penne che avevano sentito venire dal refettorio. Si guardarono fra loro, osservarono il sorriso che si era stampato in faccia a messer Leonardo, ma non ci ricavarono granché. Ismaele Macheleko era tornato con i piedi per terra, le mani fasciate di stracci, e quel che era accaduto rimase un segreto che messer Leonardo confidò solo a Melchisedec. Pettirossa ha rischiato di finire alla tortura, chiede Zosima. Giacomotto allontana il piatto perché il momento è solenne e deve svelare qualcosa che pagherebbe a caro prezzo se si trovasse qualcun altro al posto dello stampatore veneziano. Salvato dalla magnificenza del Moro, confessa. Si ferma, guarda la taberna, passa un pezzo di stoffa sulla fronte per asciugare il sudore. Il chierico aggiunge. Abbiamo rischiato di perderlo appena un'ora dopo il suo arrivo. Una folata d'aria entra in taverna. Zosimo sente di trovarsi a un passo dal mistero, ma non sa come sbrogliare il nido di fili che gira in testa e se ne esce fuori al fresco, inizia a fare conti e poi rientra. Qualcosa gli sfugge e va da Giacomotto che si è addormentato sul tavolaccio, lo sveglia. Oiseau rouge, pettirosso, Macheleko, che fine ha fatto? Troppo tardi. Quando Giacomotto decide di serrare la bocca, non ci sono favori e bisogna aspettare che arrivi un'altra raffica di vento a spalancargli le catarrate della memoria. Lettera di Zosimo a Aleppo a Erasmo Van Grane, piana di Calaggio, 25 giugno 1500. Illustrissimo messer Erasmo Van Grane, se il viaggio finora non ha raggiunto lo scopo sperato, almeno ha sortito l'effetto di svelare la magnificenza della nostra epoca, che è sì tempo di sangue e di conquista, ma anche di chiara civiltà e di pregevole sostegno alle arti dell'ingegno umano, cui gli uomini si impegnano con profonda inclinazione di sforzo e di cautela. Dico questo, illustrissimo messer Van Grane, in ragione di ciò che le mie orecchie hanno sentito dalla bocca di Giacomotto, uomo di fede provata, come suggeriva nella precedente lettera, ma ancora in possesso di quegli enigmi che non si possono raccontare per iscritto e che solo il fiorire di uno sguardo, un battito di palpebra, un capriccio di vento possono svelare. Quel che è certo è che costui ha veduto il chierico pettirosso, più a lungo di tutti gli altri testimoni messi insieme, avendolo tenuto ospite in casa sua, in quel di Milano, un bel numero di mesi. Presso di lui il nostro chierico ha atteso il giorno e la notte, chiuso nel silenzio degli studi, timoroso di esporre le famose pergamene che recava in bisaccia e di manifestare il desiderio di mandare alle stampe. Se i suoi giorni siano stati felici o tristi, ancora non è fortuna saperlo. Perfino Giacomotto, uomo incline ai sentimenti di amicizia, nonostante la sua propensione a risolvere, mediante l'uso delle armi, i problemi che affliggono la pace degli stati e affaticano i progetti degli uomini, perfino lui è certo che il chierico nascondesse nello sguardo qualcosa di impenetrabile, un vago significato di lontananza, un deliquio che gli faceva accettare tanto gli applausi dei musici quanto i motti scherzosi dei buffoni o le arcane profezie dei filosofi o le dotte discussioni dei letterati. In quelle stanze affrescate di corpi celesti e segni zodiacali, tra i fregi floreali che davano un aspetto di eterna primavera alla luce dei giorni, Ismaele Macheleko si è avviato agli studi del latino e del greco, sotto la speciale sorveglianza di Melchisedec da Tortona, il segretario di famiglia, onde meglio poter condurre a successo la missione di consegnare al mondo le pergamene che teneva in bisaccia. Gran secolo è il nostro illustrissimo messer Van Grane, se il futuro si annuncia glorioso sui balconi di Venezia,
e le navi al servizio della Serenissima vanno e vengono, gonfie di fortuna, sulle onde dell'Adriatico. Gran secolo se persino nell'abitazione di un uomo d'arme hanno trovato albergo le idee di pittori, di poeti, gente di lettere e di scienza, che hanno reso servizio alla corte del Moro con le magnificenze del loro talento. A costoro Giacomotto riservava lo scanno centrale nelle tavolate e li accoglieva con il miglior cibo di Milano, un pane mai visto da nessuna parte, ricco di uvette e giallo d'aspetto, che si dice fosse la pietanza prediletta dal Moro. Pensare a quei giorni ha reso meno duro il mio viaggio al seguito di Giacomotto. Il caso vuole che egli sia diretto come a me ad Attel, causa una triste incombenza che è da compiere, ma di cui finora non mi ha reso ancora parte. Sono certo però che il tempo a venire non tarderà a manifestare invincibili sorprese, a gettare luce in ogni zona buia, al fine che io possa rivedere le rive di Venezia, la carezza delle acque e dei moli, la luce riflessa nei canali, e possa presto riscoltare il moto dei vostri torchi che si abbassano sui fogli avviati all'inchiostro. Servo vostro fedele Zosimo Aleppo. Il moto dei torchi. Una quindicina di anni prima, mentre risaliva con i dragoni di Montpellier dalle province che affacciavano sul Mar Ionio, Esteban il Castigliano si era trovato nella piana di Calaggio. Tirava un refolo di vento e non sapeva che strada prendere. Madre di Dios, aveva detto, è stata una mala suerte. E guardava verso le colline, annusava l'aria nella speranza di sentire l'odore del mare. Tornava da una guerra che aveva combattuto al soldo di Gerolamo Sanseverino, signore di Miglionico, ma era stata già una gran fortuna che fosse riuscito a scampare insieme a pochi altri alla vendetta degli aragonesi. La terra che il Castigliano aveva davanti agli occhi era brulla e piena di rocce che spuntavano come ossa di animali abbandonati. In più aveva fretta, gli eserciti vincitori galoppavano alle spalle di chi aveva aiutato i Sanseverino e lasciavano una scia di morti lungo le strade. Vide un gruppo di soldati a cavallo scendere da una collina e si preparò ad affrontarli. Non avevano bandiere, ma erano ben armati, lance, alabarde, pennacchi, e quando furono a tiro di frecce il Castigliano sentì una canzoncina uscire da uno degli almi che gli stavano di fronte. 3 fanti vanno alla guerra per difendere la terra, 3 cavalli alla riscossa, fansi una bella mossa. Riconobbe chi era, gettò la lancia e scese da cavallo, odoro de carne ma miga, e corse ad abbracciare Giacomotto. Proprio allora incominciò a piovere e un fulmine si abbatté in mezzo alla cerchia dei dragoni, ne colpì uno, tutti gli altri fuggirono, tranne un servitore che si mise a recitare una tiritera di parole in Isat, una specie di litania che all'ombra verticale troncò subito. Muy loco pregar por un muerto.